Paolo Caratossidis, effettivamente oggi l'Italia pensa che in Veneto si mangi male. Vogliamo sfatare un po' questo mito, perché alla fine quelli del sud dicono ma noi abbiamo la pizza, a Napoli siamo famosi, si mangia bene, in Sicilia abbiamo questo, i dolci, eccetera, eccetera. Abbiamo delle ottime pizzerie, forse tra le più premiate anche in Veneto, comunque, tanto per chiarire. Comunque credo che sia, diciamo, più forse una burla. Credo che il Veneto non abbia nulla da imparare, diciamo, cioè, abbia molto da imparare, ma non abbia nulla da invidiare, ecco, dalle tradizioni culinarie regionali italiane, ma anche straniere. La cucina veneta rappresenta un mirabile esempio di cucina internazionale, probabilmente, e non è un'iperbole, è il primo esempio di cucina, passatemi il termine, fusion o diffusione della storia, quando noi sbarcavamo tonnellate e tonnellate di spezie a Venezia, dalle altre parti non avevano nemmeno la cognizione di quello che rappresentava la cucina veneta in termini di prodotto e di cultura del prodotto. Quindi noi abbiamo una storia millenaria a livello gastronomico che purtroppo è stata sempre sottostimata dalla critica gastronomica internazionale e nazionale già dai tempi del Pellegrino Artusi, che ci liquidava in 3 righe con un po' di risi, un po' di fagioli, un po' di polenta. Ma la geografia del nostro territorio è una geografia talmente complessa, talmente variegata. Basta pensare, abbiamo la laguna, abbiamo la pianura, abbiamo i colli vulcanici, abbiamo le prealpi, abbiamo le Dolomiti, abbiamo il lago di Garda. Cioè questa è una piccola nazione da un punto di vista oggettivo e quindi rappresenta una complessità di prodotti, di storie gastronomiche. Noi andiamo a incrociare la cucina mitteleuropea. Sull'Imes del Po, sul confine del Po, abbiamo degli elementi di cucina emiliana, abbiamo degli elementi di cucina perfino medio orientale o asiatica e questa cucina è sempre stata innovativa. Ecco, la parola d'ordine della cucina veneta è sempre stata l'innovatività e su questa noi non abbiamo da invidiare veramente nulla.